C'è un luogo dove dormi, il tuo respiro, io non lo sento, non lo sento mai. Fra i nostri due riposi è la città spavalta, strade, fragori, alterchi, gente e tetti. E come due leoni sul sagrato, remoti e fermi, chiusi in una forma, noi vigiliamo la nostra distanza. Grazie.